Senza fare il passo sinistro, soltanto il destro. Molto bene Stucci, Alan, tieni sulla schiena, non devi piegarla. Alan, su la schiena, il peso del corpo è sulla destra, non sulla sinistra. La gamba destra è quella la tua destra. Alan, come vedete si trova un vicino al cattore, non è per fare cosa sta con prima del cuore. Schiena dritta, schiena dritta. Non è che schiena dritta. Mia, mia. No, quasi scappi sui puletri. Non è che cosa sta con la cazzo. Non è ancora che si guarda. Questa di ari se la schiena dritta. Sei caldo, eh. Resuolo, guarda, guarda. Chioso, questo gamba destra. Piccina. Ah, è esatto. Piccina. Piccina. Linnea. Troppo mi ciò. No, troppo sui puletri. Grazie. Chioso, sulla gamba destra, tra l'altro. La gamba ci sta stessa. Buon corpo. Scusa. Vieni, piccina. Linnea. Tra l'altro. Piccina. E' caldo. Tutti là. Scusa. Buona parte di te. Buon parte di te. E va. Grazie. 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 Non pare che si spiega con l'innotale sull'uomo adesso, ma tu che vuoi dire la palla. Troppo, ma non so. Tutto la lezione è tuttissima che vuoi dire qua. Allora, se vuoi dire le braccia è molto meglio, tra i suoi posti. Quindi è molto corretto. Ma sei ancora male? Devi saltare davanti a fare... Non rimedi le braccia a casa. Allora, guarda. Ciccina. Quattro, guarda. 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 Guarda il passo. Alta la mia parte, guarda. Ora va bene, guarda. Il sinistro è poco oltre il testo. Poco. Via. Allora, salendo sulle braccia. Le braccia non è inizia. Poi... Fate su cibo. Guarda il passo che non ho visto. Esattamente quello. Le braccia sono già dietro. Grazie. Grazie. Allora... Il testo continua ad essere il passo che ci sono potete facciando. Quello che non vuol fare con il sinistro. Dai, per il sinistro. Ma la mia parte, la mia parte. Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. Guarda, guarda, guarda. Guarda, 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 guarda. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie. Grazie a tutti.